Ciao, per il maggio dei libri leggerò per voi Giulia è una sirena di Jessica Love, Franco e Cosimo Panini, editori Oh, che bello smalto! Sì, ho scelto il rosso, mi piaceva! Wow, ti sta molto bene! Giulia è una sirena di Jessica Love Giulia è un bambino, Abuela è la sua nonna e loro sono sirene! Ciao! Giulia ama le sirene! Wow, una collana! Una collana di corallo per me! Meraviglioso! Andiamo, tesoro? È la nostra fermata! Ciao! Splash! Nonna, hai visto le sirene? Sì, tesoro! Abuela, anche io sono una sirena! Sì, sì, ora vado a farmi una doccia! Fai il bravo! Giulia ha un'idea! Via la ciabatta, via la maglia, via... Oh, che meravigliosa pianta! Sì, così è perfetto! Ah, questo sta benissimo! Oh, perché no? Ecco, lo metto in questo modo, ci faccio un bel nodo! Oh, forse non va bene la coda, o forse i capelli! Vieni qui, nigno! E' per me, abuela! Per te, Giulia! Oh, sono perfetto! Dove andiamo? Ora vedrai! Sirene! Sussurra Giulia! Sirene! Come te, nigno! Andiamo con loro! E così fanno! Buona lettura a tutti!